Adesso con il doping, ci facciamo il doping Guardi, guardi, questo è il burn Perché è il doping Effettivamente dopo quattro ore di viaggio, tre ore di viaggio Mancano ore, aziestriere Che altro non sono più tre ore di viaggio, è solo tre ore di stay Ma non mi guardate, ho dormito un pochino La metto re La posso leggere dopo, non me la ricordo La proposta di legge, sa leggere? Sì, caro Il cane poi fino a fatto È morto No, sì, tocchiamoci le pupa, spero di noi Vedi che mi racconti No Raccontami un po' di questi alcolisti Non dovete bere Fai uno spot contro l'alcol Poi vanno ammazzate Che attraversano muri, capito? I muri attraversano Voi le prendete il piano Bastardi Che attraversano muri, capito? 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 Grazie a tutti